Grazie mille, grazie mille Speriamo, io proprio per non incappare e tra l'altro mi cospargo ancora il capo di Scenere Perieri per non incappare in queste trappole avrei scelto questa sera di cambiare idioma Ah quindi non un italiano? Ma l'italiano ho visto tutte le canzoni Ma non so, Manzoni, no, no, Manzoni no No, Manzoni non è largo come ci hanno chiesto No, no, Largo Manzoni no No, dicevo appunto che forse è una lingua latina vicina alla nostra, lo spagnolo e avendo avuto la fortuna di incappare in un inedito di García Lorca volevo regalarvi questa opportunità Ah quindi il legio è per lei? Se fosse possibile, la ringrazio, la ringrazio moltissimo Ma che bello, un inedito di Federico García Lorca Federico García Lorca E come l'ha trovata? A Valencia E non ero lì Bene, allora... Mi accompagna sempre il Fido Filardo Bene, con il maestro Filardo in un inedito di Federico García Lorca Pierfrancesco Favino Si sabes que ya llevo un rato mirandote Tengo que bailar contigo hoy Vi que tu mirada ya estaba llamándome Muéstrame el camino Che yo voy Mi dico No, c'è qualcosa di familiare in questi versi Non so Mi sembrava come di averli... Posso vedere? No, mi sembrava come di averli... La poesia è nell'aria La poesia è nell'aria E non è che... Voglio dire, poi mi scusi Baglioni Ma io vengo a interromperla quando lei fa le cose con i suoi Antonacci? Non mi sembra Ma ci mancherebbe altro No, però voglio dire... Quelli sono Antonacci miei Ma appunto, saranno Antonacci miei Però voglio dire... Non ho capito Lei, con tutto il rispetto Vabbè Lei mi interrompe quando io... Vabbè, vabbè, mi scusi Sono con García Mi scusi, ha ragione, ha ragione In questo momento ha ragione E scusi Va bene, continua il momento della cultura Al Festival di Sanremo Pierfrancesco Favino Grazie Filardo Tu Tu eres Il iman Io, io soy il metal Me voy acercando Y voy armando El plan Quiero desnudarte a besos Non ho capito Come? Come ha detto? Si è capito? Chiero desnudarte a besos Ecco, questo non... Non ti capisce cosa dice Cos'è? Chiero desnudarte a besos E' una branca della poesia spagnola Contratta Scusi però, Baglioni Lei ha voluto l'immaginazione al festival La usi una volta Perché non è che proprio... Che immagino nulla Non immagino nulla Ah, va bene, non immagini Lei mi lasci fare Mi lasci con García Va bene Scusi, sto facendo una cosa Con García Spagnola adesso Un attimo Mi perdoni Allora L'inetico di Federico García Lorca Pierfrancesco Favino Firmò En la pared Este tu laberinto Y hacer de tu cuerpo Todo un manuscrito Sube, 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 sube Quiero desnudarte Lo que es el cielo De la presa De la presa De la presa De la presa Ma cosa c'è? Non mi sfidi Non mi sfidi Non mi sfidi Dall'alpi Dall'alpi alle piramidi Dal guazzano al rarreno Si quel segura il fulmine Se ne ha dietro al baleno Coppiò da scimaltanai Da l'uno all'altro mar Un vera gloria è posto Di l'ardo a settezza due Di chiama la coda al passivo Un fattore che pone lui De creato il suo spirito Basta orba stoppare La prosa illosa e trepida Joya di un gran disegno Lanza di un corrito Ci ne serve Penso al correggio Pasito, pasito, pasito Suave, suavecito Lo vamos pegando Poquito, paquito Cuando tu bebesa Con esa destreza Lo queremos alisa Con delicadeza Despacito Quiero desnudarte Quiero despacito Deja que te diga La cosa e al oído Para que te acuerdes Quien estás conmigo Despacito Quiero desnudarte A peso Despacito Firme la pared Deja que tu labirinto Deja que tu labirinto Deja que tu labirinto Deja que tu labirinto Ringrazio Il Corpo di Ballo Pierfrancesco Favino E Michelle Unziker Per il momento Della cultura Au Quiero desnudarte Pero quiero ser tu rito E le sedia es a mi boca Un lugar del pavolivo Deja me su te pasar Tu sobra de me ligo Hasta provo A tu grito Il cambio del pavolivo Deja que tu labirinto Deja que tu labirinto E anche questo E Sanremo 2000